Mi chiamo Buoso Donati e questa è la mia casa. Ho quel che resta della mia casa, visto che ora l'hanno affittata a degli sconosciuti per farci un film. Una vera ingiustizia. Guardate come manovrano cose di cui non conoscono nemmeno il valore. Ah, non intendo il prezzo, intendo il valore, da non confondere. La mia vita è stata dedicata all'arte. Tutto è iniziato quando avevo 12 anni. 1364. Bravissimi. Davanti a me sorgeva una tavola di legno, oro e rosso. Una grande Madonna con le braccia allargate ad avvolgere una moltitudine di fedeli composti nei loro profili eterni. Ebbi una vocazione. Come se quella Madonna mi avesse parlato. Decisi di frequentare il seminario di Sant'Anna. A quell'epoca avevo conosciuto Frate Luigi. Fu lui che mi introdusse ai capolavori della scuola senese. Duccio di Buoninsegna, Lorenzetti, il Sodoma. E attraverso i frati che ho scoperto chi sono. Non era Dio che mi chiamava, ma l'arte. Un Dio ancora più assoluto. E poi è importante la figura. Perciò dopo 5 anni abbandonai il convento. Chiesi a mio padre di liquidarmi la mia parte di eredità. E mi misi al lavoro per fondare la mia casa d'arte. Partecipare alle aste mi ha sempre dato una dose di adrenalina, una vera competizione. Molti partecipanti, un solo vincitore, che però non ha vinto nulla, si è solo aggiudicato l'onere di pagare. Ma è la competizione che conta. Un bravo battitore deve far salire la tensione, l'adrenalina, deve essere un incantatore di serpenti, uno stratega del ritmo. In questo modo fa salire il prezzo. L'inizio della mia vera fortuna arrivò il 29 marzo 1979. Ritratto di dama. Un olio di 51 centimetri per 45 su tela rifoderata. Me la giudicai per 2 milioni di lire. Lo portai a casa in gran segreto. Nessuno in realtà aveva ancora riconosciuto quell'opera. Ma i disegni preparatori erano chiari. La tecnica del panneggio non lasciava dubbi. Si trattava di un vero capolavoro del Rinascimento. Eccolo. Ma non è stupendo? Alla mia morte ne farò dono al convento dei frati minori. Già, alla mia morte. Avrei dovuto dirvelo prima, scusate. Ma in effetti devo molto a voi che mi state ascoltando, perché siete le persone a cui sto rivolgendo le mie prime parole da morto. Vien dietro a me e lascia dir le genti. Sta come torre fermo che non crolla giammai la cima per soffiar de venti. Dante. Quella che in verità ha soffiato sempre contro di me è stata mia cugina Zita e con lei suo fratello Simone. E pensare che ho sponsorizzato tutta la campagna elettorale di Simone 14 anni fa, quando è diventato sindaco di Fucecchio. Ingrato. Zita lavorava con me alla casa d'arte. Una donna scaltra. Un fiuto notevole, non c'è che dire, ma divorata dalla cupidigia. Non ha mai sopportato di essere la numero 2. Lei e Simone decisero di presentare un ricorso in tribunale contro di me per ottenere un amministratore di sostegno e prendersi in mano la mia eredità.
accusandomi di abuso di bevande alcoliche e di stupefacenti, tali da esporre il soggetto o la sua famiglia a gravi pregiudizi economici. È vero, io nella mia vita ho fatto abbondante uso di un certo stupefacente e perciò i miei cugini riuscirono ad ottenere prima l'inabilità e poi cercarono anche di ottenere l'interdizione con la nomina di un tutore in grado anche di annullare tutti gli accordi che io avevo stabilito. Ma non ci riuscirono. E quella fu l'ultima volta che io li vidi in tribunale. Quei serpenti. Mio nipote Gerardo dice di essere felice. Sua moglie Nella si è rifatta il seno l'anno scorso e hanno chiamato il loro moccioso Gerardo Junior, perché così fanno in America. Figlio unico e viziato. Ah, questo è mio cognato Betto. Mi odia perché alla morte di mia sorella, che l'aveva inspiegabilmente sposato, tutti i beni di famiglia furono vincolati. Così lui si è trovato senza nulla. L'altro mio nipote è Marco, sposato con Cesca. Marco è stato raccomandato da suo padre Simone e ha un posto fisso all'ufficio fidi della banca, ovviamente. Lei, invece, è risaputo che tradisce regolarmente il marito con il capo dell'agenzia immobiliare presso cui lavora. Infine mio nipote Rinuccio, il più giovane di tutti. Ma che fai? Bocciato per 3 anni di fila, ha iniziato subito a lavorare e ci dà un grande affare. Vai a cucinare cipolle. Sita lo considera la pecora nera della famiglia. 2 anni fa ho avuto un ictus e da lì è cominciato il mio declino. I miei cugini pensavano che crepassi subito. Invece, forse per far loro un dispetto, la natura mi ha concesso il dono di perdurare. Ecco qua. Ma un giorno arrivò la mia ora. Una morte discreta e solitaria, come tutta la mia vita. Feci appena in tempo ad avvisare mio nipote Rinuccio. Buona visione. Pronto? Gio? Che succede? Pronto? Sì, io non ti sento! Devo andare. Sì, pronto. Come?
povero Boaso. Povero cugino. Povero zio. Oh, Boaso. Boaso. Oh, cognato. Oh, cognato. Io piangerò per giorni e giorni. Giorni? Per mesi? Mesi? Per anni ed anni? Ti piangerò tutta la vita mia, povero Boaso. Portatecelo voi, Gherardo, via! Don Boaso, Boaso, tutta la vita piangevo la tua dipartita. Signa. Che dicono assigna? Si dice che... Ah! Lo dicono assigna. Che dicono assigna? Si dice che... No. Marco, lo senti? Che dicono assigna? Si dice che... Ma insomma, possiamo sapere... Lo dicono assigna. Che diamine dicono assigna? Ci son delle voci, dei mezzi discorsi, diceva iersera dal cisti fornaio. Se Boaso crepa e frati e manna, diranno pancia mia fatica panna. E un altro sì nel testamento ha lasciato ogni cosa ad un convento. Ma che? Chi lo dice? Lo dicono assigna. Lo dicono assigna. Lo dicono assigna. Simone. Simone, parla tu, sei il più vecchio. Tu sei anche stato podesta, fu secchio. Che ne pensi? Che ne pensi? Testamento in mano d'un notaio, chi lo sa, forse un guaio, se però ce l'avesse lasciato in questa stanza, guaio per frati, ma per noi speranza. Guaio per frati, ma per noi speranza. Amore mio, speriamo nel testamento dello zio. Ah! No, non è. C'è.
m'avesse lasciato bene bene, se tra poco si fosse tutti ricchi, in un giorno di festa come questo mi daresti il consenso di sposare la Lauretta Viola dello Schicchi. Mi sembrerà più dolce il mio redaggio, potrei sposarla per calendimaggio. Ma sì, ma sì, ma sì, c'è tempo a riparlarne. Potrei sposarla per calendimaggio. Qui presto il testamento. Lo vedi che si sta con le spine sotto i piedi? Zia! Sì, tutto andrà come si spera, sposa chi vuoi. Sia pure la versiera! Ah, lo zio mi voleva tanto bene, ma avrà lasciato con le tasche piene. Corri da Gianni Schicchi, digli che venga qui con la Lauretta, c'è Rinuccio di Boso che l'aspetta. A te due popolini, comprati confortini. Ai miei cugini Zita e Simone. Povero Boso. Povero Boso. Tutta la cera tu devi avere. In sine in fondo si deve struggere, sì. Godi, godi, povero Buoso. Povero Buoso. Se m'avessi lasciato questa casa, I mulini di segna. Zitti! Di far squazzar nell'abbondanza. Io
dovrò misurarmi il bere assigna. E i frati beveranno il vin di vigna. Si faranno sbarcar spesso la cappa, mi scatterete il bene e loro pappa. La mia felicità sarà armata da opera di santa reparata. E le dispense dei conventi, allegri frati ed arrotate i denti. Come le primizie di c'è nessun mezzo per cambiarlo, per girarlo, addolcirlo. Oh Simone, Simone, tu sei il più vecchio, tu sei anche stato podestà a Fucecchio. C'è una persona sola che ci può consigliare, forse salvare. Sì. Gianni Schicchi. Di Gianni Schicchi, della figliuola, non devo sentirne parlare mai più. E intendi bene? E qui che viene? Chi? Gianni Schicchi. Chi l'ha chiamato? Io l'ho mandato perché speravo. È proprio il momento da avere tanti. Tu devi obbedire soltanto a tuo padre. La, la. Un donati sposare la figlia d'un villano. Sono sceso a Firenze dal condado. Imparentarsi con la gente nuova. Io non voglio che venga, non voglio. Avete torto, e fine, astuto, ogni malizia di leggi e codici. Conosce e sa, motteggiatore, beffeggiatore, c'è da fare una beffa nuova e rara, e Gianni Schicchi che la prepara. Gli occhi furbi illuminan di riso lo strano viso, ombreggiato da quel suo gran nasone che pare un torracchione per così. Vien dal contado, ebbene, che vuol dire? Basta con queste obbie grette piccine.
se come un albero fiorito, che in piazza dei signori a tronco e fronde, ma le radici forze nuove apportano, dalle convalli limpide e feconde. E Firenze germoglia dalle stelle, salgon palagi, salvi e torri stelle. L'Arno prima di correre alla foce Santa Croce, e il suo canto si dolce si sonoro, che a lui son scesi ruscelletti in coro. Così scendan didotti in arti e scienze, a far più ricca e splendida Firenze, e di val d'Also giù dalle castello, fa far la torre bello e venga giotto dal bucel selvoso e medici mercante coraggioso. Basta con gli odi gretti e coi ripicchi, viva la gente nuova e giovane. Aspetto sgomento e desolato. Lauretta! Pino! Voso Donati, certo è migliorato. Amore mio! Perché si pallido? Ahimè lo zio! Ebbene parla! Amore, amore! Cantato, perché stanno a lagrimare, ti recitano meglio d'un giullare. Ah, comprendo il dolor di tanta perdita. Ne ho l'anima commossa. La perdita è stata proprio grossa. Son cose. Come si fa? In questo mondo una cosa si perde, una si trova, si perde Buoso. Ma c'è l'eredità! Sicuro? Ai frati? Diseredati! Diseredati, sì, sì, diseredati! E perciò ve lo canto! Signora, signora, levatevi di torno, io non dubbio ne potre ad usa infamate. O zio l'ha mollato, figlio non può d'orgoglio. Brava la vecchia, brava, per la dote sacrifichi mia figlia e tuo nipote. Brava la vecchia, brava!
vecchia taccagna signorina, sorda da spinar ciagretta. Accoli sul mare senza la terra, senza la terra, senza la terra. Signor Giovanni, rimanete un momento, invece di svetare, dategli il testamento. Cercate di salvarci, a voi non può mancare un'idea portentosa, una trovata, un rimedio, un ripiego, un espediente. Aprirà di quella gente. Niente. Datemi il testamento. Niente da fare. Addio, speranza bella, pace mia.
calendi maggio. Laurettina va sul terrazzino, porta i minuzzolini all'uccellino. Sola! Nessuno sa che buosa ha reso il fiato. Nessuno! Bene! Ancora nessuno deve saperlo. Nessuno lo saprà. E i servi? Dopo l'aggravamento in camera nessuno. Voi due portate il morto e i candelabri là dentro nella stanza di rimpetto. Donne, rifate il letto! Ma... Zitte, obbedite! Maestro Spinelloccio, il dottore! Guardate che non passi, ditegli qualche cosa, che Buoso è migliorato e che riposa. Pretese. Il merito è tutto della scuola bolognese. Stasera, maestro. A questa sera. Era uguale la voce. Tale quale. A vittoria, vittoria! Ma non capite? No! Che zucconi! Si corra dal notaio, messer notaio,
presto, via da Buoso Donati, c'è un gran peggioramento. Vuol fare testamento? Portate su con voi le pergamene, presto messere, se no è tardi. Ed il notaio viene. Entra. La stanza è semioscura. Entra il letto, intravede di Buoso la figura. In testa la capellina, al viso la pezzolina, fra cappellina e pezzolina, un naso che par quello di Buoso, e invece il mio, perché al posto di Buoso ci sono io. Io lo Schicchi, un'altra voce e forma, io falsifico in me Buoso Donati, testando e dando al testamento norma. La gente, questa matta bizzarria, e mi zampilla nella fantasia, e pare la sfida. L'eternità è schicchi, Gianni, ora pensiamo un po' alla divisione, i fiorini in contanti, in parti uguali. A me il potere di Focecchio, a me quelli di Figline, a me quelli di Prato, a noi le terre d'Empoli, a noi quelle di Quintole e di Prato e di Focecchio. Resterebbero ancora le cose migliori. Ah, capisco, capisco, perché sono il più vecchio e sono stato podestà Focecchio, volete darli a me, io vi ringrazio. No, un momento, se tu sei vecchio, peggio per te. Peggio per te! Senti, lo senti, il podestà! Dagli da bere.
ed un accidente al moro battezzato del signor capitano. E questo t'impone. Per la casa, la mula e i mulini, propongo di rimetterci alla giustizia, all'onestà di Schitti. Rimettiamoci a Schicchi! Come volete, datemi panni per vestirmi! Presto, presto! Lasciamo la casa alla mule di mulini, tiro 100 fiorini. Sta bene? Gianni, se tu mi lasci questa casa la mule di mulini, di signo, ti confido i quattrini. Sta bene? Ecco la pizza, ecco. Se lasciano la mule di mulini, di signo, questa casa, a fuori di fiorini ti si intasa. Sta bene? Se mi lasci la mula e i mulini di signa a questa casa, per te 1000 fiorini. Va bene. Sapete il bando? Per chi sostituisce se stesso in luogo d'altri, in testamenti e lasciti per lui e per i complici c'è il taglio della mano e poi l'esilio. Ricordatelo bene, se fossimo scoperti. La vedete Firenze?
Messer Boso, buongiorno. Siete qui. Grazie, Messer Amanzio. O Pinellino Calzolaio, grazie. Grazie, Guccio Tintore. Troppo buoni di venirmi a servire da testimoni. Povero Buosio, l'ho sempre calzato, vederli in quello stato vien da piangere. Il testamento avrei voluto scriverlo con la scrittura mia. Me l'impedisce la paralisia. Perciò voglio un notaio solenne e leale. Oh, Messer Buoso, grazie. Dunque tu soffri di paralisia. Povero Buoso, povero Buoso. Oh, poveretto. Basta, i testi videro, testes viderunt. Possiamo incominciare, ma i parenti... E restino presenti. Dunque incomincio. In dei nomini anno dei nostri Gesù Cristi, a mei salutifera incarnazione, duobillesimo, diciannovesimo, die terza iuni, indizione nona. Ego notaro, Amanzio di Nicolao, civis Florentie, per voluntate, quosi donati, scrivo hoc testamentum. Annullans, revocans, ed irritans. Omne aliut testamentum. Che previdenza! Che previdenza! Un preambolo! Dimmi i funerali il più tardi possibile. I vuoi ricchi, fastosi, dispendiosi? No! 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 Pochi quattrini. Non si spendano più di due fiorini. Oh, che modestia! Oh, che modestia! Oh, che animo! Che cuore! Ritorno onore. Lascio ai frati minori e all'opera di santa riparata 5 lire. Bravo, bravo, bisogna sempre pensare alla beneficenza. Non ti sembra un po' poco? Ti crepa e lascia molto alle congrega i frati, fa dire a chi rimane, erano quattrini rubati. Che massime! Che mente! Che saggezza! Che lucidezza! I fiorini incontanti li lascio in parti uguali ai parenti. Oh, grazie zio, grazie cognato. Grazie.
grazie, grazie. Ammetto i campi di Prato. Grazie, cognato. Annella e da Gerardo i beni tempoli. Grazie, grazie. Alla Cesca e da Marco i beni a Quintole. Ora siamo alla mula, alla casa dei mulini. Lascio la mula, quella che costa 300 fiorini, è la migliore mula di Toscana, è il mio devoto amico Gianni Schicchi. Come, come, come? Unam relinquit eius amico devoto Gianni Schicchi. Cosa vuoi che gli importi a Gianni Schicchi di quella mula? Niente buono, Simone, lo so io quel che vuole Gianni Schicchi. Furfante, furfante, furfante! Lascio la casa di Firenze al mio caro devoto affezionato amico Gianni Schicchi. Addio cielo divino, io ti saluto. Non ti disturbi del testator la volontà. Messer Amanzio, io lascio a chi mi pare. Ho in mente un testamento e sarà quello. Se gridano, sto calmo e canterello. Ma che uomo, che uomo. I mulini di Signa. I mulini di Signa. I mulini di Signa. Addio Firenze. Lascia il caro. Addio cielo divino. Affezionato amico Gianni Schicchi. E ti saluto con questo moncherino. La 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 la. Ecco fatto. Zita, di vostra borsa date 20 fiorini ai testimoni e 100 al buon notaio. Messer Buoso, grazie. Niente saluti. Andate, andate. Siamo forti. Oh, che uomo, che uomo! Che uomo, che perdita! Che peccato! Che perdita! Coraggio! Coraggio. Ladro. Ladro. Ladro, ladro, furfante traditore, ti fanno per il nemico. Ladro, ladro, furfante, ti fanno per il nemico. Che te d'Italia, ti caccio via. Casa mia, casa mia! Attento, attento, attento! Attento, attento! Via, via, via! Casa mia, casa mia! Via, via! Via, via! Via, via! E casa mia mi caccio via! Via, via!
Ditemi voi, signori, se i miei quattrini potevano finire meglio di così. È così per questa bizzarria, l'han cacciata all'inferno, e così sia. Ma con licenza del grande padre Dante, se stasera vi siete divertiti, concedetemi voi l'attenuante. Stiamo squagliando qua fuori. Ingrassare. Onde? Che ne schicchi? Arrabbiato e fortissimo. Mangia, mangia, mangia! Si ammazza la bugia!